Porte. Non chiudere le porte del tuo cuore, anche se qualcuno ti ha deluso e ferito. Non creare un muro tra te e le emozioni per paura di soffrire nuovamente. Non pensare che tenersi lontano dal lasciarsi andare ai sentimenti possa proteggerti. Non fare questo errore. Devi vivere, assaporare tutto con passione. Le lacrime di gioia e quelle di dolore, ricorda che ciò che più conta è sentire. Vivere è questo, far passare attraverso la pelle ciò che tocca l'anima. Anche il dolore serve a comprendere, a migliorare, a imparare, a reagire, a dar maggior valore alla felicità. Impara a gioire prima delle piccole cose. Se ti guardi attorno, ogni giorno viviamo dei miracoli. Lo spuntare del sole, lo sbocciare dei fiori, la pioggia che rinfresca e pulisce, l'odore della terra bagnata, il sorriso delle persone a te care. Una sofferenza non può determinare la tua vita. Sii sempre te stesso. Ama, vivi con passione, non limitarti a sopravvivere. Impara dalla natura. Tu sei parte dell'universo. Dopo ogni tempesta, anche la più devastante, torna tutto alla vita. Tutto si rigenera, il cielo nero e cupo ritorna azzurro, le nuvole lasciano lo spazio all'arcobaleno e al sole. Tocca a noi imparare a splendere anche quando tutto è buio, come le stelle, come la luna. Non chiudere mai le porte del tuo cuore.